Che posto, veramente bello. Posto nuovo, non ci sono mai stato, questa è la mia prima volta, come si dice. Spero che almeno di scappottare, insomma, perché quando pare è abbastanza tosto. Infatti oggi ho avuto a che fare con il vento e già, insomma, mi ha spiegato che chi comanda. E niente, sarò qui 4 notti, 5 giorni. Siamo giunti alla prima mattina e è stato un risveglio un po' bagnato perché c'è stato un bel temporale questa mattina. Le carpe momentaneamente non hanno mangiato le scardole, quelle sì, ne ho prese 3 o 4, quindi adesso andrò a ricalare le canne. Ora farò tutto con più calma, adesso non c'è neanche il vento, quindi probabilmente riuscirò a fare delle calate migliori rispetto a ieri. Quindi momentaneamente diciamo che è dura perché è molto dispersivo come lago, i pesci potrebbero essere ovunque, potrebbero stare tra i cannetri, tra gli algai, girare negli spazi puliti, è difficile trovarli. Io adesso sto pescando sia al limite degli algai che al limite dei canneti per variare. Pesco da 1 metro a 1,7 m, 1,8 m, quello che ho trovato ieri, insomma, quando sono arrivato. Sia Tiger che Boilers hanno mangiato le scardole, quindi adesso ho aumentato un po' la misura delle Boilers. Ci ho messo anche una retina antigambero per evitare comunque che il pesce alla lunga finisca la boiles rimanendo così fuori pesca. E niente, adesso pasturerò un po' di più rispetto a ieri perché essendoci così parecchio pesce di disturbo magari riesco a sfamarlo e rimanere in pesca. Ora sto andando a calare la canna boiles e niente, praticamente cercherò di andare dentro casa dalle carpe perché in questo lago ci sono così tanti spot che non so, è difficile anche per quello, pochi pesci, tanti spot e trovarli non è semplice. Adesso ho trovato una bella zona con delle piante acquatiche, delle giunchi, una situazione che mi sembra favorevole per le carpe, quindi ora una canna la calerò lì, anche se non sarà facile poi portarla a riva nel momento in cui mangerà. In questo spot calerò
una singola del 22 con della rotina anticambero, perché voglio essere sicuro di rimanere in pesca. In fondo questa è un po' scomoda per sia calarla che recuperarla in caso mangiasse un pesce, quindi cerchiamo di limitare i danni, insomma. Qui il fondo è bello tosto, quindi è un buon segno. Potrebbe essere dovuto al fatto che ci circola del pesce, quindi il fondo risulta più duro. Ora farò una buona pasturata a boiles, anche se è più evitare le scardole che altro. Ok, adesso resta che tornare a riva. Ora ricalerò questa canna sempre su questo spot, perché anche se ho preso 2 scardole, comunque credo che sia un buon spot e quindi tanto vale insistere. Ho aumentato le dimensioni dell'innesco così da poter stare più tranquillo, almeno spero. E niente, Tiger, e si continua. Pasturadina. Anche un po' più dentro, perché comunque se ci sono dei pesci magari li invoglio a mangiare e a cercare cibo. Bene, adesso ho trovato un nuovo spot, anche se d'altronde sono tutti simili. Qui c'è un bel muro d'alghe che da 1,8 m arriva fino in superficie, e quindi ho deciso di calare qui una canna. Parliamo un po' di questo posto. Che dire, prime impressioni, posto fighissimo. Sembra abbastanza complicato, perché comunque c'è spesso il vento che
disturbano parecchio. Poi 1000 spot buoni, ma soltanto alcuni vengono visitati dalle carpe, quindi è un po' un rebus questo posto. Molto bello, mi piace, posto da starci a pesca volentieri, insomma. Anche se non capisco ancora come si muove il pesce. Ok, è una notte solo, non ho fatto neanche una partenza, quindi ci sta. Ma non ho sentito neanche le carpe saltare, niente. Quindi calma piatta, a parte il pesce di disturbo. Quindi oggi qualche spot l'ho lasciato, altri spot l'ho cambiati perché mi convincevano un po' poco e vediamo se questi cambiamenti ci danno ragione oppure no. Questo è un posto con una bassa profondità, infatti le mie calate non hanno superato i 2 metri di profondità. E che dire, particolare, ricco d'alimento sicuramente. Da quel poco che so ci sono poche carpe, quindi è anche complicato. E non lo so cosa mi attende. Per ora sono felice perché il posto, come vi ho detto, mi piace molto. Vediamo gli sviluppi. Riecco il temporale, ogni tanto piove, poi smette, ogni tanto fa cupolino il sole, ma è molto variabile questo tempo, quindi niente, dopo andrò a svuotare il gommone e avrei preferito tempo stabile, però ahimè i giorni erano questi, quindi devo accontentarmi. Una particolarità di questo posto sicuramente è il tempo che cambia in un batter d'occhio. Infatti oggi era un continuo piovi, smetti, sole, pioggia, quindi è un posto simpatico, mettiamola così. Verso le 6 il tempo si è dimesso, ovvero è uscito un po' di sole. È durato poco perché adesso già sta andando dietro le montagne. Diciamo che oggi sono riuscito a calare le canne questa mattina tra un temporale e l'altro. Poi oggi pomeriggio ha piovuto quasi sempre, quindi tutto invariato. Chiuso in tenda aspettando che smettesse. Adesso le canne le lascio perché comunque sono sicuro che ancora stanno in pesca. Quest'oggi sono fiducioso, ieri ero un po' scoraggiato perché comunque avevo calato con il vento forte, è stata dura. Oggi sì, ha piovuto, però c'è stato molto meno vento, quindi sono riuscito a fare le cose un po' meglio. Ora, come potete vedere, dietro al gommone ci sono dei pali, quelli l'ho messi per facilitarmi le cose. Come vi dicevo, questi sono i 3 pali che ho messo perché comunque vedete questo erbaio, non so come chiamarlo, dietro a me è alto e mi dava fastidio ai fili, quindi con questi 3 pali ho spostato tutti i miei fili a sinistra dell'erbaio. Poi ho messo degli affondafilo così da abbassare subito i fili e non darmi fastidio nelle manovre di rientro col gommone. E in quella più esterna ho aggiunto un piccolo galleggiante così da vedere il filo dove entra in acqua anche di notte. E questi pali li ho messi anche un po' più lontano, qualcuno l'ha usato come segnalino e qualcun altro invece ho fatto proprio la funivia che parte palo, palo e poi scende in acqua perché comunque con tutte queste alghe è un po' un problema stare in pesca col filo dritto. È una pesca tecnica, molto tecnica, posto abbastanza tosto perché il tempo insomma comanda lui.
quindi mi piace, una bella sfida, spero di riuscire a esserne all'altezza. D'altronde me ne basterebbe una, io sono venuto per fare un pesce, poi se ne faccio di più sono felice, ma sapendo che comunque è un lago tosto, mi accontento di un pesce la prima volta che vengo. Dopotutto sarebbe anche fortuna, perché posto così beccare le carpe non è semplice. Ho fatto cena, tutto invariato, il tempo sembra che si sia stabilito, adesso stasera è bello sereno, quindi sicuramente questa notte farà freddo e le temperature saranno diverse, ci sarà una maggiore escursione termica. Non so, forse un po' di tempo stabile può far bene al pesce. Io pensavo che il tempo instabile potesse giocare dalla mia parte, però visto che comunque dopo un giorno e mezzo ho preso soltanto, non so, 3-4 scardole, eh, evidentemente non è la pioggia che gli piace. Vediamo se magari il tempo insomma, si mantiene. Vediamo se... Ecco, adesso ho probabilmente una scardola attaccata su una canna e dopo andrò a controllare se continua a sbippare che non si stacca da sola. Quindi, come vi dicevo, stasera farà più freddo e spero che questo scambio termico, insomma, attivi il pesce. E vediamo. Adesso vado a dormire. Dopo quella timida partenza, quando ho ferrato ho sentito uno strano peso. Il pesce a quanto pare si è bloccato tra gli algai. Quindi piano piano l'ho forzato un po' finché non ho sentito che è uscito. Fortunatamente quel pesce decise di fare uno strano combattimento, venendomi incontro molto lentamente ma costante. Quindi non riesco a capire cosa devo fare. È una carpa? Oppure potrebbe essere una tinga con delle alghe attaccate che fanno resistenza. Alla fine mi decido di salire sul gommone, quando ho visto che il filo virava fortemente verso destra dove ci sono dei canneti o comunque diversi ostacoli che sicuramente mi avrebbero dato dei seri problemi nel recupero da riva. Sono ancora scettico su quel pesce, perché nonostante ha scelto una direzione, non ha mai tirato, ovvero è sempre stato un combattimento apatico. Quindi anche io non sono proprio convinto che c'è una bella carta. Sono abbastanza curioso. Poi finalmente quando gli sono arrivato sopra l'ho sentita.
Eh sì, è una carpa. Fortunatamente questa volta è una carpa. Probabilmente la carpa meno combattiva che mi è mai capitata. Lei si è fatta prendere. Dove vai? Dove vai? No, dove vai? Stai qui, stai. Eccoci la seconda mattina. Adesso vi mostrerò il pesce, felicissimo, un pesce stupendo, degno di questo posto. Guardate che pesci, specchi semplicemente stupenda, con delle squame enormi, pesce scuro, wow, guardate che bocca, ah. Bello, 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 bellissimo, pesce bellissimo ragazzi. Dall'altro lato anche. Cavolo, felicissimo. Io ero venuto per fare un pesce del genere e l'ho preso. Adesso non mi rimane che sperare di continuare a catturare. Guardate, mamma mia, forse uno dei pesci più belli che abbia mai fatto. Una bellissima fully scura, pazzesca. Ora sto approfittando di questo momento che si è calmato un attimo il vento e porto fuori le canne. Adesso per segnalarmi il punto dove ho deciso di pescare piazzerò un palo perché il fondo è 1,6 m, quindi questi sono pali di 2 metri, dovrei riuscirci. Metto i pali perché sono più comodi, si vedono meglio e funzionano bene. Questo è un altro spot nuovo, seguendo il muro d'alghe, e c'è circa 1,6 m d'acqua. Pescherò davanti.
1,6 m, 1,7 m. E ora non mi resta che andare a calare. Ora, vista la difficoltà nel rimanere fermo, pasturo e calo a volo. Questa è la canna Tiger, Latina Tiger. Ok, adesso devo riuscire a calare la canna. Nestco doppia Tiger affondante. Ok, adesso questo spot c'è circa 1,5 metri d'acqua. Stamattina ci ho preso una tinca, però non è una scatola, quindi ora ricalo e ripasturo, sempre a boilers, blueback, pallina bardata, e vediamo se questa sera va meglio o no. Ora farò una buona pasturazione a boilers perché c'è molto pesce di disturbo, quindi le boilers più piccole se le mangeranno loro probabilmente. E niente, vado. Ora questa canna dovrò sfruttare dei pali per riuscire a tornare a riva con il filo già messi in precedenza. Adesso torno a riva, ero in tesa perché dovrò scavalcare un algaio, quindi filo bello teso e si va a riva. C'è anche da dire che è una particolarità di questo posto che non c'è campo, quindi scordatevi i telefoni, perlomeno il mio non prende, zero, e quindi si è abbastanza isolati. Ho giusto la radiolina che mi fa un po' di compagnia nelle ore morte, e per il resto si è soli ma felici, perché in un contesto del genere è da vivere, è da vivere. La sera in questo posto c'è un'atmosfera incredibile, quasi surreale. C'è un silenzio, una pace, qualcosa che non mi è mai capitato, un silenzio tale, bello, e rotto soltanto dal vento che soffia ogni tanto. Posto magico, sicuramente. Siamo giunti alla terza mattina. Questa notte è stato tutto invariato, tranne qualche bip, che però poi comunque è morto lì. E ha piovuto stanotte sempre, e le carpe
non si sono fatte vedere questa volta, quindi io speravo in un'altra partenza, visto che avevo trovato un punto, un hotspot. Invece quando pare le partenze non si sono viste. Verso le 8 ho avuto una timida partenza questa mattina e mi è venuta a trovare una giovane regina. Una giovane regina molto arrabbiata. Eccola. Quindi per ora siamo a 2. Questa sempre sulle Tiger. Bel ceppo. Ceppo robusto. Questa crescerà sicuramente. Bellissimi pesci. Verso le 2:30, 3 così, mentre facevo un riposino, ho avuto un'altra partenza. Stavolta è una bellissima regina e sempre su le Tiger, e ora ve la mostro. Eccola, più grande, questo è il pesce più grande per ora, bellissima. Una partenza potentissima, infatti sono corso subito, anche lei scura come tutti i pesci. Mamma mia che bella. Lunga e scura. Ancora una volta. Eccola qui. Pesci veramente bellissimi. Dopo quel pesce dovrò ricalare non una ma 2 canne, perché purtroppo ho preso il filo durante il combattimento, quindi adesso ho 2 canne fuori dall'acqua e a breve tirerò fuori anche le altre 2, così le porto fuori tutte e sto a posto per la sera e la notte che verrà. Che dire, non me l'aspettavo, quel pesce non me l'aspettavo, io stavo riposando infatti tranquillamente e beato quando ho avuto questa partenza violentissima e alla fine una bellissima regina, è il pesce più grande per ora, quindi va benissimo così. Adesso andrò a ricalare le canne e ci vediamo più avanti per gli aggiornamenti. Adesso, mentre sto aspettando che si cambi il vento per andare a calare le canne, vi parlo un po' di questo posto. Questo è
un lago situato, come avete potuto vedere tutti, tra le montagne, all'incirca intorno ai 1000 metri, mi sembra, poco più. E è un posto bellissimo. Mi ricorda molto un lago che ho affrontato l'anno scorso, però in realtà sono molto diversi, sono simili ma diversi, perché comunque sono tutti e due altopiani, ma c'è molta più acqua, molto più dispersivo, l'altro più piccolino, più contenuto, però hanno un grande fascino entrambi. Ora sono tipo le 5:30, il vento si è calmato, io ho recuperato tutte le canne e adesso sto andando a calare e pescherò soltanto a Tiger questa notte, perché ho visto che le gradiscono di gran lunga di più alle boiles, quindi pescherò di fronte agli elbai, cercherò l'acqua un po' più profonda, 1,7 m, 2 metri, e calerò lì, partirò a Tiger sempre e speriamo di fare qualche altro pesce, insomma. Questa è l'ultima notte, quindi dopo qualche giorno credo, tra virgolette, di aver capito un minimo di questo posto, quindi Tiger e muri d'alghe. Adesso con l'uso dei remi, visto che c'è vento, mi posiziono un po' meglio, che è un po' problematica, quindi con i remi si riesce a gestire meglio le situazioni così. Ok, qui c'è 1,7 m e segna pulito, quindi la calerò qui questa. Altra calata che devono controllata con l'eco scandaglio, perché sono molte alghe, alcune non si vedono, sono a mezz'acqua, quindi ok, qui mi sembra abbastanza pulito, 1 metro dal palo. Forse ho trovato un bel fondo duro, tosto, quindi buono. E adesso non resta che tornare a riva. Ho appena finito di calare le canne, ci è voluto un po', sono fatte le 6:30, però sono molto fiducioso perché il lago così calmo non c'è stato mai questi giorni, e comunque si vede anche molto pesce più attivo, insomma, anche il pesce piccolo, quindi probabilmente anche le carpe ne risentono di questa calma, perlomeno apparente, e potrebbe regalarmi qualche sorpresa questa notte. Adesso vediamo. In fondo oggi ho avuto 2 partenze, già il cambiamento probabilmente iniziano a sentirlo già da oggi le carpe, e vediamo se ho ragione oppure no. Dopo
innanzitutto sto pescando in una zona che è ricca d'algai, infatti praticamente davanti a me ho un corridoio di pulito che fa tipo una S, e un corridoio largo, sarà 20-30 metri, e io sto pescando lungo questo corridoio a destra e a sinistra di fronte agli algai, perché sembra che siano i punti che preferisce il pesce. E quindi tutte tiger questa sera. Ho bombardato questa zona, insomma, c'è anche l'acqua un po' più profonda, sono arrivato quasi a 2 metri, quindi buono. E vediamo se ho ragione, insomma. Siamo all'ultima sera, quindi diciamo posso un po' tirare le somme. Ero venuto qui per fare una di quelle specchi magnifiche. L'ho presa, più ho fatto anche un'altra bella regina, quindi per ora sono più che soddisfatto. Adesso sono rimaste meno di 12 ore di pesca. Piacerebbe fare un altro pesce, però capisco anche che non è così semplice, perché è veramente molto dispersivo per le carpe. Potrebbero mettersi in qualsiasi angolo del lago, perché ovunque ci sono alghe, canneti. Questa bassa profondità del lago favorisce questo tipo di piante acquatiche, quindi per le carpe che ci sono è tutto guadagnato. Lì trovano riparo, trovano alimento, non sarebbero neanche portate a uscire da questi posti, insomma, perché hanno tutto. Infatti, se notate, questi pesci, la pinna posteriore è piccola rispetto alla mole del pesce, probabilmente perché non sono pesci abituati a nuotare in grandi spazi, e ci ho fatto caso sia sul primo pesce che il secondo. Le pinne posteriori sono, diciamo, un po' più piccole della norma, ma sarà dovuto all'ambiente comunque. Poi c'è da dire anche che si dice che non ci sia molto pesce. Io adesso sono stato anche fortunato, credo. Non so se non ci sia molto pesce o che in realtà il pesce c'è, ma ha talmente tanto da mangiare che non gli importa di cadere nei nostri inneschi. Perché comunque, vedendo che solo a Tiger sono riuscito ad avere risultati, mi fa pensare che, rieccomi, un po' pesce di disturbo probabilmente. Qualche bip in calata ci sta. E vi dicevo, non so se sia che c'è poco pesce o che il pesce ha talmente tanto da mangiare a cui attingere che non gli importa ciò che gli diamo noi. La Tiger, essendo una cosa un po' particolare, molto zuccherina, probabilmente è il sapore che gli piace e l'accetta molto volentieri. E non lo so, adesso stasera ho tutte e 4 le canne a Tiger, quindi vediamo se riesco a beccarne un'altra. Bruciamo le dita perché è tosto come posto. È bello, ma potrebbe essere bello ma maledetto, perché quando... Eccola qui, un'altra ragazzotta. Era lei che faceva suonare le canne. Piccola regina. Dopo il rilascio di quella carpetta che continuava a sbippare, alla fine si è allamata.
Quindi niente, sono andato, ricalato, sempre le Tiger, doppia, affondante, e aspettiamo. Se fa come oggi mi sta bene, perché prima una carpa piccola, poi una signora carpa, e vediamo. Incrocio le dita per stanotte. Credo, non lo dico forte, credo di poter prendere qualche altro pesce fino a domani mattina. Le condizioni secondo me sono ottimali. Adesso se mangeranno qui sui miei inneschi o altrove, questo non lo posso sapere, però credo che col tempo più stabile, più calmo, il pesce ne giova molto, a differenza del primo giorno che sono arrivato, che c'era la pioggia, vento forte, e fino alla sera del giorno dopo non ho visto niente. Invece adesso sembra che il pesce stia diventando più costante nelle mangiate, anche se la taglia è molto altalenante. Quindi vediamo cosa può succedere nelle prossime ore. Vieni qua. Vieni qua, vieni. L'ultima mattina, e questa mattina mi sono alzato, fuori c'era una nebbia, un tempo lunare. C'è da dire che questa notte, verso l'1:30 così, ho avuto un'altra partenza, ho fatto un altro bellissimo pesce che più tardi vi mostrerò. Adesso non appena migliora un po' la situazione climatica ve lo mostro. Eccola. Guardate che... Eccola qui. Guardate che specchi. Stupenda. Ah, dei colori assurdi. E una line questa volta. Una line bellissima. Anche pesantuccia direi.
una bocca enorme, delle piccole pinne però, perché questi sono pesci che sicuramente sono abituati a stare fermi nelle alghe e nuotano poco, perché lì trovano tutto ciò di cui hanno bisogno. Pesce fantastico. Adesso se riesco ve la giro così vedete anche l'altro lato. Rieccola per un altro sguardo. Che pesci, ragazzi, che posto allucinante. Beh, questa sarà l'ultimo pesce della pescata, perché sto smontando, quindi tanta roba. Anche questa tiger. Wow, adesso la vado a rilasciare. Siamo giunti alla fine dei giochi, quindi possiamo dire che questa volta è andata bene, ci siamo divertiti, abbiamo fatto dei pesci bellissimi. E che altro? È un posto particolare, non è per tutti, sicuramente non è per il giovane carpista che si approccia le prime volte. Questo è un posto molto tecnico, molto tosto, sia per condizioni meteo che per condizioni dell'acqua, perché pieno di algai, riuscire a trovare gli spot non è semplice, e è un posto tosto in tutto e per tutto. Forse tornerò più avanti, non lo so, perché come lago merita davvero tanto e mi è piaciuto molto. E quando non lo so, però se posso penso che ritorno, perché è uno spettacolo, i pesci da paura, luogo incantato, sicuramente vale la pena farci un giro.